Top Spin 2K25 segna il ritorno, a distanza di oltre un decennio dall'ultimo capitolo uscito, di una serie iconica che ha appassionato i fan del tennis per anni. Con un gameplay eccellente e simulativo, il gioco offre ancora una volta un'esperienza di tennis coinvolgente e realistica. Il vero asso nella manica di Top Spin 2K25 è sicuramente il suo gameplay. I colpi sono precisi e pesanti e la fisica della palla è impeccabile. Il sistema di timing è fondamentale per eseguire colpi vincenti e la varietà di colpi a disposizione permette di giocare in modo strategico e creativo come la serie ci ha abituati. E grazie all'Accademia ed un maestro d'eccezione come John McEnroe, anche i neofiti potranno entrare in breve tempo nelle dinamiche interattive proposte. La modalità carriera di Top Spin 2K25 è interessante, permette di creare il proprio giocatore e di scalare le classifiche del mondo del tennis. Tuttavia, il gioco include alcune microtransazioni che potrebbero risultare fastidiose per alcuni giocatori. Immancabile ovviamente una componente online per sfidare i giocatori a distanza fino al tie-break. Purtroppo, a causa di questioni legate ai diritti, Top Spin 2K25 non include alcuni dei tennisti più famosi del mondo, in particolare il nostro Jannik Sinner e Novak Djokovic. Questo è un vero peccato, soprattutto in un momento in cui l'altoatesino ha riavvicinato milioni di italiani al tennis. La grafica di Top Spin 2K25 è discreta, ma non eccezionale. I modelli dei giocatori sono ben realizzati, ma il titolo soffre della sua natura cross-generazionale. Il gioco è comunque godibile, la grafica non inficia sul piacere di giocare e tutta la componente di presentazione è su livelli assolutamente eccellenti. In definitiva, Top Spin 2K25 è un ottimo gioco di tennis che offre un'esperienza di gioco realistica e coinvolgente. Nonostante l'assenza di alcune grandi star e la grafica non proprio eccezionale, il gameplay eccellente lo rende un titolo da non perdere per gli amanti del tennis e dei giochi sportivi simulativi in generale.